Io canto le donne per barricate dei bruti, la loro sana bellezza, la loro non follia. Il canto di Giulia io canto, riversa su un letto, la cantilena dei sani, delle anime mangiate. Il canto di Giulia aperto portava anime pesanti, di un codice umano disapprovato da Dio. Canto quei pugni orrendi dati sui bianchi cristalli, il livido delle cosce, pugni in età adolescente, la pudicizia del grembo nudato per bramosia. Canto la stalla ignuda entro cui è nato il delitto, la sfera di cristallo per una bocca amagata. Canto il seno di Bianca, ormai reso vizio dall'uomo. Canto le sue gambe esigue divaricate sul letto, simile ad un corpo d'uomo. Era il suo corpo salino, ma gravido d'amore, come qualsiasi donna. Canto Vita Bella, che veniva aggredita dai bruti, buttata sul letticciolo, battuta con ferri pesanti e tempeste di insulti. Io canto la sua non stagione, di donna vissuta all'ombra di questo grande sinistro. La sua patita misura il caldo del suo grembo schiuso. Canto la sua deflorazione sul letto di psichiatra. Canto il giovane imberbe che mi voleva salvare. Canto i pungoli rostri di quegli spettrali infermieri, dove la mano dell'uomo fatta villosa e canina sfiorava impunita le gote di delicate fanciulle e le velate grazie toccate da mani villane. Canto l'assurda violenza dell'ospedale del mare, dove la psichiatria giaceva in ceppi battuti di tribunali di sogno, di tribunali sospetti. Canto il sinistro ordine che ci imbrigliava la lingua e un faro di marina che non conduceva al porto. Canto il letto aderente che aveva lenzuole di garza e il simbolo dottore perennemente offeso e il naso camoso e violento degli infermieri bastardi. Canto la malagrazia del vento attraverso una sbarra. Canto la mia dimensione di donna strappata al suo unico amore, che impazzisce sul letto di verde fogliame di ortiche. Canto la soluzione del tutto attraverso un'unica strada. Io canto il miserere di una straziante avventura dove la mano scudisce cercava gli inguini dolci. Io canto l'impudicizia di quegli uomini rotti alla lussuria del vento che violentava le donne. Io canto i mille coltelli sul grembo di Vita Bella, calati da oscuri pendoni alla mercé di Caino. E canto il mio dolore d'essere fuggita al dolore per la menzogna divina, per via della poesia. Alda Merini. Grazie. Grazie mille. Queste parole della meravigliosa, della strepitosa.